Le vedete queste? Sono le nuove ruote spaventose di Halloween Oggi le andremo a girare tutte e speriamo di trovare tantissime nuove skin da aggiungere alla mia collezione Ok, siamo pronti Raga, bentornati, come state? Spero tutto bene, ma l'avete messo un mi piace? Vi siete iscritti? Se la facciamo a far arrivare questo canale a 500.000 iscritti, mamma mia, dai! Forza! Io lo so che si può, forza! Allora, dopo questo sfogo epico andiamo a girare le ruote Allora, cassa, sta cassa raga, uh, è qui che si trovano quelle belle che avevamo trovato, eh, nello scorso episodio Allora, devo attivare anche il pass, ci sono tantissime offerte Raga, ma questa è la skin della cacca che ho già Allora, c'è, c'è, c'è veramente, la skin della cacca, non si può Allora, vediamo un pochettino, a parte gli scherzi Ruota Cici Facciamo un giro perché voglio vedere che cosa c'è in questa ruota Per favore, per piacere Già vedo tantissime cose interessanti Quella epica, quella epica, quella... Si potrà! Nel 2024 ancora trovare ste skin, il pollo? Cioè, io mi chiedo, io dico per... Mamma mia, che nervoso raga Vediamo un pochettino, le zendaria bella, epiche, ci sono molte epiche belle che non ho L'uovo? Basta sto pinguino! Ruota di Halloween! La ruota principale, la ruota primaria Devo girare anche quella ruota tutta oscura Ma servono i polli Cosa c'entrano i polli con le ruote di Halloween? Non lo so Attenzione! Cioè, oggi veramente gira la fortuna Oggi raga, gira veramente la fortuna qua su StumbleGuys Per favore Qua, allora, mi sa che in questa ruota spaventosa Severamente di ogni Io voglio questo Io voglio girare questa Che poi raga Cioè, ne ho una valanga Cioè, ho visto che in sta ruota Non è che ci sia chissà che cosa, eh Vabbè, riproviamo con la ruota spaventosa Poi andiamo subito a giocare all'evento di Halloween Perché lo devo completare tutto Quindi io vorrei incominciare a giocare con una skin nuova Allora, ci riproviamo che mi sa che non ha sentito il gioco, eh Vorrei iniziare a giocare con una skin nuova Magari di Halloween Visto che siamo sotto Halloween Nell'evento di... C'è qualcosa da rompere qua Devo procurarmi un antistress Direi che è il caso Allora, eventi Andiamo Spooky stumble Let's go Fatemi mettere questo Il cappello di stumble guys Che magari Ci porta fortuna nei giri Vediamo Uh Ok Subito in Spongebob Dash così Ok Nooo C'è la skin del baffone Che volevo Del super muscolo Del giga baffone Ok 3 su 16 raga, eh Poi devo giocare assolutamente anche le ranked Cioè, io ce la farò Ad arrivare fino alla fine Boh Prima che questo gioco chiuda Per sempre Magari nel giorno del mai Ad arrivare nel rank più alto di questo gioco Se la campione Mi sa di no, eh Devo finire il più veloce Subito questo evento raga Perché poi voglio fare le ranked Toglietevi Per favore Ho sto cappello Mi stringe troppo la testa Se non riesco a parlare A pensare a giocare Nello stesso momento Ormai le mappe sono queste Purtroppo Io speravo di trovare qualche mappina nuova Però purtroppo i creatori di stumble guys Mi vogliono male Cioè, ci vogliono male, eh Oh, toglietevi Perché mi congelate? Lasciatemi in pace, maledetti Toglietevi Allora Sarebbe tanta roba vincere Perché ho visto che ti dà una valanga di Punti Mamma mia Che odio Perché sta allangando così tanto? Poi mi va a scatti Oh, ma c'ho un iPad Assurdo, incredibile Guarda questo Guarda quel tronco d'albero Che mi stava puntando Mamma mia Che nervo Che nervoso Mamma mia Mamma mia Toglietevi C'è roba che non mi qualifico nemmeno Ma avete visto che mi puntano? Perché io ho sempre le skin Più carine E allora sono selosi Sono invidiosi Non è vero Rush Hour Endless Devo dire però, eh Fare questo evento di Halloween Non si saranno mappe nuove Però almeno swizzano tanto, eh Che si sta Perché fare sempre la stessa Dopo un po' ti romperesti le scatole Oh, l'ho preso Avete visto? Mamma mia Che sberla Cizzo, eh Vieni, vieni qua Vieni qua Oh, sto qui Mi ha rotto le scatole da prima Mi sta bene L'ho tirato di sotto L'ho tirato di sotto Quanto ti sta bene Ciccio Lo so che mi stai guardando Lo so che mi stai guardando Guarda, guarda, guarda Mamma mia Quanto ti sta bene Quanto ti sta bene Raga, dobbiamo vincerla E' scomparso? Gli ho dato un pugno E' ricomparso? E' lì, raga E' lì Allora, 4 su 7 Boom Sium L'ho preso Di sotto Mamma mia Il pane, raga, è illegale L'ultimo dov'è? E' lì Dai che mi servono i punti Ciccio bello Mi servono i punti, eh Guarda, guarda Guarda che vuol venire da me Guarda che vuol venire Non è vero Non è vero! E' stato bravo però E' venuto a prendermi Mi piace, mi piace Va bene, va bene Ci sta Te lo sei meritato Sei stato coraggioso Ok, 15 polli E siamo a 6 e mezzo quasi Ci può stare Andiamo a girare, raga Sì, ma sti polli È impossibile trovarli Cioè, o me li danno qua nel pass Ah, ecco 50 Ci può stare, eh Sì, ma pochissimi No Sad nightmare Poverino Piccolino Escape from Nightmare Ok Il mio inglese è da 10 Allora, andiamo a girare le ruote Ruota CG Io direi due giri Two Due giri Mi sta andando anche via la voce, raga Ce l'abbiamo già O oggi con i giri Veramente Siamo fortunatissimi, eh Ovviamente sono ironico Ti prego la leggendaria No Ma perché la mia vita deve essere così? Era A tanto così A tanto così era Altri due giri con la ruota di Halloween Vediamo Wey Cioè, raga, ma mi sta prendendo in ziro Dai Ogni volta arriva Lily Per dropparmi una skin che non ho Dai Su Niente da fare Niente da fare Io proverei a girare Non ho neanche più soldi, eh Un ziro con la ruota spaventosa E poi andiamo, guarda Andiamo a riziocare che è meglio Dai Volevo una nuova skin però Di Halloween Non è che ti chiedo tanto Devo proprio shopparle Per averle Oh, tutte comuni Ma si potrà Follia C'è qualcosa da prendere bello di Halloween? Perché mi state facendo arrabbiare? Lo speciale Stumble Pass DJ Mumia Raga, pigliamolo E via Che i soldi se ne vanno Ok Mamma mia DJ Mumia Enchanting DJ Set Lo andiamo a mettere Subito, immediatamente Mamma mia Cioè Per trovare nuove skin Devo shoppare Mi sembra giusto, eh Dov'è DJ Mumia? No, ma questa ce l'avevo già Cioè Addirittura ce l'avevo già Non mi ricordavo Dov'è il DJ Mumia? Eccolo Bellissimo che fa la musica Ma così ci piace Così ci piace Allora, i passi già quali erano? Mi sono già dimenticato Una memoria di un criceto Veramente Dove sono? Che passi? Ma c'erano i passi? Mi sa di no Non mi ricordo, raga Non mi rimane Ma si potrà essere così Allora, con le ossa È carino Io non mi ricordo Ma c'erano i passi? Ma perché non guardo io Quando shoppo? Cioè ormai è così diventato Prendo, shoppo, spendo Dei fantasmi forse, eh Ma questa ce l'avevo già Non mi ricordo Raga, non mi ricordo Dai, non lo so Dai, teniamo i fantasmi Ma si potrà Vamos, eventi, raga Dai Spooky Stumble Let's go Space drop, raga Prima è durato veramente poco, eh O prima, no, anzi Nello scorso episodio, mi sembra Non mi ricordo più nulla, raga Sto perdendo la memoria Andiamo bene, eh Andiamo molto, molto bene Anzi, andiamo male Molto male Devo andare in un ospedale psichiatrico Per patti, forse Oh, oh, oh Ci siamo Comunque bellissima sta skin, raga Con la musica DJ set mummia Ah, ma non ho messo il balletto della mummia No, dovevo metterlo, raga Era il DJ Il DJ set mummia Vieni qua Vieni qua Lo so Lo so che stavi per atterrare Sto maledetto che mi ha tirato la valisa, raga Oh, non vogliono andare di sotto Oh, ma 11 su 16 Sono diventati forti Tutto un tratto 14 su 16, raga Mamma mia Per un attimo, eh Non c'avevo i passi prima C'avevo Il DJ set Mi sembra appena vinco Oppure un emot Che posso usare in partita Dopo lo andiamo a mettere Mamma mia Che memoria Che memoria Oggi veramente Sto pensando solamente alle skin Guarda quella Bellissimo Quello arcobaleno Col cervello fuori Anche quello dovrei avercelo Però non mi ricordo Tanto per cambiare Ormai sono così Tante le skin di stumble guys Che non mi ricordo Un cavolo di niente, raga Ogni tanto lagga comunque Non capisco Perché ogni tanto Mi deve laggare Cioè Boh 5 su 8 Intanto, eh Adesso tiro il pane E la concludiamo Uno è andato Uno è andato Uno è andato Mi sa che sono stato io No, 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 no No Mamma mia Che paura Stavo per finire nel laser, raga Wow Rush hour Endless Nella finale Come prima, eh Guarda sto player qua di fianco Ti potrei chiamare player? Subito, raga Allora Invisibile è diventato quello È lì Hey Hey Bello Boom Ti sta benissimo Mamma mia Allora Sono arrabbiato Ma a me è piaciuta A me è piaciuta A me è arrivata addosso con la palla La palla, raga Se la sai usare Penso che sia la più forte di tutte Cioè Mi è arrivato addosso con la palla E mi ha buttato di snotto È stato bravo È stato bravo Peccato C'è nemmeno il premio 105 su 125 Follia Mi devo andare a mettere Mi sembra l'emote era? Era l'emote Non mi ricordo Boh Andiamo a vedere Il balletto Allora Provoca Doveva essere DJ set E infatti non è qua Non mi sembra di vederlo Non c'è Animazioni Sarà qua Vediamo Eccolo Yeah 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 Ok top Mettiamolo subito Ok raga Facciamo Un gilettino Un altro Anzi che un altro Ne facciamo tanti altri Uno per uno Cioè per favore Ruota Cigi Ti prego La mummia mi piace La mummia di Zay Però io ne vorrei anche un'altra Quella leggendaria ce l'ho La scimmia ce l'ho Ma conviene girare star ruota? Combiene girare star ruota? C'è Cigi Cigi è bellissimo Ruota Halloween Un giro dai Qualcosa di utile Ti prego Qualcosa di utile Per favore Quella è epica Che sicuramente c'ho già eh Cioè raga non trovo nulla Non trovo niente Non ne posso più Ma perché? Ma perché? Cioè oggi non ho trovato niente Mi Raga io veramente Chiudo il gioco Spero di vedervi nel prossimo video Non ne posso più Non abbiamo trovato niente Speriamo veramente che nel prossimo Di riuscire a girare questa Sta bellissima ruota Da me è tutto Un bacione E spero che abbiate Molta più fortuna di me Ciao Ciao